Ho deciso di stare dove posso comprenderti tutto, dove puoi stare davanti a me e io lasciarti andare, dove se allungo la mano ti entro e tu mi coli intorno, se mi accarezzo le tue pieghe, andiamo una nell'impronta dell'altro, io lungo i tuoi sentieri incolti, tu nello scorrere dei miei umori. Ho trovato un posto dove stare seduta tranquilla e alzarmi ogni tanto nell'attesa. Espirare piano tutta l'aria del corpo, restare vuota ad aspettare che anche tu sia vuoto, e neanche vuoto sarà abbastanza. Mi sono fermata qui per assisterti, come una compagna fedele, il compagno, nel momento più dimenticato, aspettando mi resti tra le mani la forma più essenziale, ciò che resta togliendo tutto, quando anche lo scorrere è abbandonato. Posso stare qui tutto il tempo necessario a un trasloco a lungo rimandato, nello spazio di passaggio tra un angolo e l'altro, quando resti senza altro luogo, semplicemente non hai dove mettere le cose, e rimane quel desiderio di fuga, portato come una coda, percorrendo da sempre le stesse tue strade. Tutto ciò che muove sale, come sapienza lungo vie esplorate dai santi, che salamandre e caprioli conoscono molto bene, da molto più tempo, e che le cose praticano nel silenzio della loro natura e mai per caso. Accade qui, perché qui si vuole conoscere la verità senza amarla. Questo non può che rendere folli, che desiderare un nuovo inizio, scendere tutti alla prima stazione di una terra desolata. Così proprio questa terra mette moto alla propria origine e io mi inchino alla scomparsa, come davanti alla nascita di un sovrano. Ciò che scompare, infatti, contiene un luogo più interno, più profondo, per farsi seme. Così resto seduta e sono, nel volo della poiana seguo, il prato con gli occhi fino a sparire frusciando nel bosco, e il bosco soffiando nel ruscello, e ogni cosa insinuandosi nella cosa confinante, e i confini tra le cose ingoiano se stessi, sibilando un rumore veloce e chiaro, che sia chiaro. Alla scomparsa si infila nel proprio suono.
Ciò che scompare, infatti, annuncia un luogo più interno, più profondo per farsi seme. Resto qui con te, a imparare il guardare, proprio ora che scompari, come fosse il tuo tempo migliore, certo, il mio miglior tempo. Dov'è quel tetto di coppie e lamiera? E il muretto gonfiato d'abbandono? Il tornante, la sorgente, il sentiero? I gesti dei campi, le corse in salita? Il cielo gonfio di navi ancorate? Tutto si alza in volute come da un bollitore. Svanendo a spirale, tutto torna alla fonte sonora originale per prendere forma. Memorabile. Al di là della siepe svapora la parola che è stata terra ed è stata guerra. Ho dato la mia prima vita a lei, lingua involata, dissolvendo ogni cosa si imprime e nell'aria rilascia l'impronta del suono che è stata. Come una valle, mi preparo alla vibrazione dell'eco, pronta alla sua scomparsa. Ciò che scompare, infatti, indica un luogo più interno, più profondo per farsi seme. E il cielo resta cielo nell'attesa, mentre dai deboli moti casuali dell'aria componi memoria nuova, immolando luoghi stremati dai nomi. Lasciati andare. Srotola adesso i santuari della tua perenne identità. Scoperchia i tesori armati, allenta i cavi tesi tra i boschi, annuncia il vuoto dei sagrati. Faccio due passi nello svanimento e ciò che è davanti è da anni dietro ai miei occhi orientali. E intanto di infinite sparizioni la somma genera nel vuoto movimento che scuote e scende nel suono e non è radicamento ma tempo sconosciuto come nel moto ascensionale degli addendi l'arrivo della prossima raffica di vento. Sottratto a ciò che vedo, sei davanti a me, specchiato nel tuo doppio celeste. Parlo alla tua fine, mentre sono ancora prato. Perdo e riposiziono testarda lo sguardo. Travolti dal vento verticale, gli inquisitori, le case, le opinioni virtuose, gli sperduti, le chiese, le verità ricomposte, gli amici di tutti, le menti mostruose, i fienili vuoti, gli animali inutili, i ceri accesi, le spente spose. Spazzati, lo spreco di storia, il baratto di miseria per miserie, il tanto difeso dire, rimane la grazia dello scheletro invisibile e sonoro.
ciò che scompare, infatti, rivela un luogo più interno, più profondo, per farsi seme. Sparisci, passami dentro. Il paese sfinito, le meschinità altere, l'odore di chiuso, il metro di terra minato, i nomi che non trovo, il fiato dei corpi sbarrati. Io però cerco un'altra materia a sostenere la geografia che porto tatuata sotto la pianta dei piedi. Nell'abbandono cresce al movimento e il gesto. Sospensione e stupore e fede per esistere senza essere visto, come una messa che è in ciò che non si vede. Tra le attese di sempre ci siamo rotolati fino a sconfinare e confonderci a spazi interminati. Affacciata alla scomparsa, gioco con i miei capelli di sempre, arrotolo tra le dita ricordi nuovi. Voglio il nostro corpo a corpo, non si estingua mai. E nel vuoto divino, sbalzata dal proprio incavo, salvata dal presente confino, scorre inesauribile la stessa parola. Si spalanca in mille parole volte altrove. Ospita il mio corpo, non mi interessa cosa ne fai. Voglio vedere il tuo gesto, né cosa mi prendi né cosa mi dai. Fammi vedere come dondoli, come ti spinge il suono che sei. Distesa lungo l'ultimo sentiero, sono la tua forma senza inganno, traccia di scomparsa che appare semivolto dentro, in assenza di percezione. Dispiego le ali a versarti il presente, rimuovo me da me. Tempo annullato. Si adagi il fiato su pareti sottili, ci si accucci nel limo, si nomini il passaggio. Paesaggio in corso, natura liquida.